infatti io ti faccio la stessa domanda che ho fatto a lei. A me? Sì, nel senso, ecco, che cosa ti ha colpito in questa fantastica poetessa che adesso stiamo per presentare? La sua intelligenza luminosa, luminosissima. È una poetessa, ma non solo una scrittrice, una filosofa. E Vittoria Sugliani, ragazzi. Qualcuno dice la verità. Questo lo dedico proprio, questo poema dedico un momento così difficile che viviamo in questo momento nelle guerre. Io pratico la dottrina, che è la filosofia della vita, e mi dà tantissima impressione quello che si chiama guerra. Anche se ho un poema pace, che è molto potente, se lo lascio alla biblioteca come regalo, per inquadrarlo, per collocarlo dove volete, però io voglio raccontare questa emozione che sento, che si chiama precipito. Precipito. Il dolore mi precipita e è più forte di me. Cado lentamente nel mio inferno del dolore e apro lassù, qui dentro di me, nella mia mente, il paracadute della mia vita. In un istante si illumina. Vedo le mamme che corrono con i bambini in braccio, sotto le bombe che cadono in Siria, Libano, Iran, Pakistan e adesso pure Ucraina. Lampi di terrore, di morte. Vedo i volti dei giovani che piangono sopra le macerie. Vedo gli occhi di chi non ha cibo da mangiare. Allora emergo istantaneamente e accendo il mio cuore, tutta la mia vita, il coraggio di superare il mio dolore e offrire il mio tempo umano ad illuminare l'inferno del dolore degli altri. La gioia di amare e il dolore di perdere l'amore. Ci sono due cose contrastanti, invece la nostra cara Elisabetta ha parlato, no? Anche di questa ultima poesia, che si sentiva proprio molta distanza di quella persona amata, sempre occupata, mai pensando a quanto lo amava questa donna. Invece questo è un amore che le cade. Amori che le cadono,
Amori che regalano come cioccolato sciolto in piena estate. Come nebbia spesa che occlude gli sguardi in pieno inverno. Amore che opacano la vita come fumo negli occhi. Tristi, sconsolati. Amore che cadono, cadono senza spasso tempo. Senza un vero perché. Negando la propria esistenza. Amori che cadono, decadono senza tempo per dare spazi nuovi a quello che nascono. Freschi e appassionati, amori che cadono come ceneri al vento, si spargono, però, alimenti incessanti nel fluire eterno tra gli amori passati e i nuovi arrivati. Insomma, anche tu so che hai in spalle una storia di dolore, di malattia. Quindi, sì. Ah, grazie, per io voglio raccontare. Sì, cominceranno a no, penso che non ti mangiano più, però comunque quando ti mangiano devi comprare l'ammoniaca. Ah, l'ammoniaca? Sì. Sì. E tu hai cominciato a scrivere per una storia di dolore o era già nella tua infanzia, la tua esistenza? Io sono figlia della mia poetessa. Sono una ragazza che è nata di una mamma già stessa e quindi le mie prime poesie erano i miei amori che tagliano come l'aria, dicevo io. Perché in realtà quando sei molto giovane e molto piccola, sei una teenager, 12-13 anni, ti guardano con le gambe, gli uomini dicono che bello, no? E tu ti vergogni, ti copri, non vuoi. O se no che non so, qualcuno ti accarezza, tu dici che ti ferisce, in realtà perché ti educano in un modo completamente sbagliato. Quindi la sofferenza, no? I miei primi poemi parlavano di questo, della mia sofferenza di incontrare quest'altro, magari lo amavo, sentivo l'amore, lo sentivo quello che è il calore delle mie carezze, dei miei baci, e lo vivevo con sofferenza. E allora la poesia era catarsi per me, per mia epoca, perché oggi vediamo che non è più così. È totalmente diverso. Quindi che questa tanto sia nella mia vita di poesia. Poi nel tempo ho scritto una storia molto bella che vinse la università un premio, si chiamava La Dios del País Celeste, che è la perdita della virginità. E quindi è un bellissimo, io che vinse un premio all'università, perché certo tutte le ragazze, 18 anni, 19 si sono dedicate, votarono. E io lasciai di scrivere perché fu il matrimonio, i figli, ci ho fatto i figli. E il tempo della poesia mi rinacque quando mi sono separata dal marito, quando vengono i profondi cambiamenti della vita. Ho ricordato che avevo una collezione di quantità di poesie che ancora ho da editare, da rivalutare. Cioccolato. Senti, infatti ti voglio chiedere proprio questo, che è la stessa domanda che poi ho fatto anche a Veronica tempo fa. La lingua della mamma, la tua era spagnola, no? Sì. La lingua acquisita. Tu sai che io ho scritto, sì, la lingua spagnola la scrisse parecchie poesie, insomma, in spagnolo, molte delle mie poesie, ma proprio le ho tradotte, le migliori poesie. In italiano, che fosse bello. Mi incuriosisce questo, se insomma c'è un linguaggio sì, poetico. Il linguaggio poetico spagnolo. Spagnolo. Se tu scrivi in un modo classicamente letterario e anche a livello elevato.
non miagolo. Elaborati cumuli di sofferenze, asfittico rinasce un nuovo spiffero di vita. Incontro la Gattara, quella con gli occhi che sembrano di un'altra, dai passi trascinati per inerzia, capelli senza shampoo, calzini, pantofole. Al collo, triste ricordo di un amore perso che miagola ai micetti. Sonnecchia sulla panchina viale dei Mirtilli il grande Coleador, quello nel derby del paese, sopracciglia spaccata, rimasto in campo ancora tra le urla dei tifosi, poggiato sulla faccia pagine rosa di un giornale. Mi scopro accanto a un cane, sul bordo della vasca dei ranocchi, testa sommersa nel marsupio al vento gelido dell'est, e cerco di imitare il verso dei gabbiani in volo verso la preda. Il pane che sminuzzo, non mi amo e non sopisco, ma mi frantumo all'apice del desiderio nel nostro vento, mare e cielo, e sento un tiepido sorriso di ricordi. Senza chiavi, senza serratura. Sentendo tutte, infatti, queste parole meravigliose, veramente queste poesie così profonde, no? Che ci fanno riflettere. E la parola è importante il suono, è importante la musica, è importante stare insieme, è importante l'amore. È importante quel colore, quindi domani avremo anche dei quadri. Certo, certo. C'è la dottrice domani.
pezzo di settembre. Volevo per di... Non fosti pioggia. Non fosti pioggia, dalle falde del mio cappello sulla mia pelle arsa negli assonnati pomeriggi di giochi alterni. Poi, il lieto fine sguazza nei romanzi rosa, eppure mai è docile andamento nei turbinii di vita. Non fosti lacrima, rotolante massa, goccia lungo la china della mia guancia nel giorno della resa senza inganno. Poi, un lungo cenno di saluto con la mano. Eppure mai, imprimerò l'addio sulla logora agenda della vita.